Uno, e via, dai, hop, e venga a attaccarla, hop, dai, eccola, dai, su, uno, e attacco, sulle manine, manine bene stese, eccola lì, su, su, dai, ancora, su, su, dai, bene stese, date forza a questa palla, hop, dai, eccola, su, su, dai, su bene, dai, su, su, dai, vai, su, ultimo giro, su, su, Eccola, su, dai, su bene, attacca, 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 eccola, bravo, dai veloce, dai veloce, dai, su, su, siamo, dai, dai, uno, due, attacca, eccola, bravissimo, dai l'ultima, dai, su, dai, hop, dai, uno, due, attacca, bravo Siamo? Dai, via, vieni, eccola, bravissimo, su bene le braccia, dai braccia su, bravo, su, dai, eccola, vieni, bravo, dai, si gira, eccola, bravissimo, dai, eccola, su bene, eccola, dai, vieni, vai, eccola, l'ultimo giro, bravo, dai, su bene, vieni Samu, bravo, dai, vieni, bravissimi, buona, su bene, dai, dai, attacca, attacca, ecco, dai, su, dai che ci siamo, su, uno, due, attacca, eccola, bravo, dai l'ultima, dai, su, tieni, su, uno, due, attacca, eccola, bravo, super, uno, e vieni qua, attacca su, attacca, una premia e una stoppa, bravo, dai, tieni, su Samu, più, eccola lì, dai, oh, dai, destra avanti, attacca, bravo, oh, bravissimo, dai, vieni, ale, cio, eccola lì, oh, dai, destra avanti, attaccala, bravo, ben ancora, dai, vieni, eccola, cio, e vuoi attacca la, bravissimo, dai, vieni, eccola, bravo, dai, destra avanti, attaccala, bravo su vieni su dai uno vai destro avanti attacca bravo siamo in buono ora eh vieni eccola uno eccola valla attaccare bravissimo eccola qui vieni dai Samu attacca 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 bravo dai eccola giù eccola giù attaccarla giù bravo diamo l'ultima poi risultate su uno bravo eccola qui vieni bravissimo eccola qui vai attaccarla bravo vieni adesso via eccola dai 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 eccola attacca attacca dai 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 su su dai dai su dai hop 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 ecco via bravo dell'ultima dai via uno due vai eccola uno ecco uno ecco uno ecco uno ecco uno ecco uno e due bravi dai uno e due bravo dai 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 bravo dai bravo resta lì uno buono frazione